Sindaco, una mozione di sfiducia che ieri sera nel corso del Consiglio Comunale non è andata a buon fine. Ecco, se ci spiega brevemente i passaggi di questa situazione, di come si è venuta a creare e perché ieri sera, insomma, non si è arrivati alla conclusione e quindi lei potrà continuare in questo momento particolarmente difficile il suo lavoro di guida in una città come Naro. La ringrazio per la domanda e le devo dire che il punto focale di questo discorso è che Naro non si poteva permettere in questo momento, a un anno dalla scadenza naturale, una mozione di sfiducia. Come sapete bene è un paese in dissesto e siamo alle prese con l'elaborazione del bilancio stabilmente riequilibrato, senza l'approvazione del quale questo paese sarebbe condannato per anni e anni a rimanere in stato di dissesto. Devo dire insomma che le motivazioni, io non sto lì a giudicare, il Consiglio è sovrano, quindi hanno ritenuto di portare avanti una mozione di sfiducia che devo dire è prevalso il buonsenso da parte di due consiglieri, probabilmente perché avendo amministrato questo paese, ricordo che chi ha, insomma, ha voluto il rinvio o in ogni caso ho votato contro la mozione è l'ex assessore, mio assessore al bilancio, quindi responsabilmente, pur rimanendo all'opposizione, pur attaccando questa sindaco, questa amministrazione, ha fatto prevalere il buonsenso e quindi non è passata per questo la mozione. E le devo dire che sono grata a chi l'ha fatto, non come Maria Grazia Brandara, anche perché insomma anche ieri sera ho ricevuto gli improperi da parte di parecchia gente, compresi chi ha votato contro la mozione, però che tanto che loro hanno sentito il bisogno di sottolineare che restano all'opposizione, ma questo può valere per Maria Grazia Brandara. Il sindaco di Naro invece è felice e li ringrazia perché hanno contribuito ad evitare un commissariamento che certamente in questo momento, insomma, di cui certamente in questo momento la città non ha bisogno. Sindaco, ecco, come affronterà alla luce anche di questo voto di ieri sera questo anno che resta, diciamo, in attesa della prossima elezione, ovviamente? Guarda, affrontare l'emergenza, cercare di mettere in ordine i conti, non dimenticando l'ordinario, perché purtroppo alcune cose dette ieri sera corrispondono al vero, vedi insomma la situazione delle strade, io non mi nascondo dietro un dito, e poi cercando di completare le cose che sono state già iniziate, che sono in itinere e che sono tante, e cercando di progettare quanto più possibile per mettere nelle condizioni la prossima amministrazione di poter presentare progetti per la rinascita di Naro. Credo che noi siamo anche a buon punto, ma di questo insomma vedrò di fare poi un approfondimento nei prossimi giorni. Le devo dire che l'atteggiamento che non è piaciuto ai miei consiglieri è stato quello per niente super partes del Presidente del Consiglio. Infatti il capogruppo della mia lista ha preannunciato insomma che vedranno come poter fare per presentare la mozione di sfiducia nei confronti del Presidente del Consiglio.